Si capisce? Sembra che parlo a Vanvera. Cioè parlo anche a Vanvera, ma è un altro discorso. Arrivo, Imparare divertendosi! Scherzo. Vai, vuoi imparare divertente? Piacere, io sono la morte, ma in realtà non ne volto né voce. E quando incontro un uomo io non mi presento, ma lo assento. Troppo facile rinchiudermi in un'immagine antropomorfica. E come la critica di Senofane rese la divinità filosofica. Forse io sono la sola divinità che oggi vi rimane, perché su ogni cosa muore la morte, l'unica cosa immortale. Ma non sono una cosa, su questo non ci possiamo illudere. Io non ho packaging e sono ciò che non si può rinchiudere. Se le certezze sono muri, porte blindate, tetti e lucchetti, casseforti che ci fanno sentire più forti e protetti, reportage, backup, password segreti e strumenti che tramite aggiornamenti rendono i tuoi conoscenti sempre presenti. Tempo fa l'esistenza dava poca sicurezza, per questo la vera permanenza era attribuita all'anima nell'aldilà, mentre oggi congeliamo i corpi, vogliamo vivere sempre. La nostra immortalità è tecnologicamente immanente, come l'Apocalisse che non è più il giudizio che dà fede o timore, ma incidenti che riempiono il margine delle nostre scienze di terrore. E i mostri apocalittici non sono più gli antichi moniti divini, ma le conseguenze di fallimenti scientifici, disastri atomici. Insomma, la nostra fine del mondo non è più la fine del mondo, è la fine dell'Occidente, perché crediamo che almeno l'umanità esisterà per sempre. L'immortalità da Dio è discesa nel creato, il nostro errore non è stato superato, ma è soltanto mutato. Vogliamo risuscitare Dio dal suo corpo morto, forse perché non è riuscito a diffondere che rimangono infedeli, ed un monomortologo senza citofono per il regno dei cieli. Questa è la mia autopsia, la via della morte viene tracciata soltanto se il primario apre il sipario dell'anatomia. In ogni caso è come l'oracolo per Eraclito, perché non dice, non nasconde, ma fa segni dai segni. La storia crea fantasmi per rendere presenti gli antenati da cui rimangono solo tracce, fossili, tombe, monumenti. Dal cadavere, dal parole cadaveri ora è qua, e spesso uno spettacolino con l'aiuto della computer grafica come Super Quark. E quando i morti parlano non è mai gli scienziati, come nel caso dei medium che affermano che i loro casi non possono essere studiati, perché sono i morti a decidere quando parlare e chi parlare. E guarda caso mai un componente della comunità scientifica internazionale, ma studiando come queste contrapposizioni rigide si originano, si incontrano diverse fusioni tra vita e morte di qualche cultura indigena. Copì Tupinam e il loro cannibalismo rituale. Anche per noi la morte è però immorale, ma per noi è una cosa da parlare, non da mangiare. E così il cinema come Avatar scorreggia sull'ultimo secolo di studi antropologici, mostrando la natura dei morti, parlano tramite mode, alberi e cavi biologici. Nell'elenco un uomo crepa, ma la fatica del profilo virtuale rimane, con tabù inquerti, uguale pietra tombale 2.0, mentre Kilby Prince riprende ciò che già prevedeva Shambo degli Hard, un centro di assistenza per suicidi, psicopompo statale dell'aldilà che vuole controllare i suicidi con un contratto. Ma la morte è un atto, lacrime di madri che urlano: perché l'hai fatto? Quante cose avrei voluto dirle! Ciò che pensiamo quando muore, ma è proprio il dialogo impossibile a scatenare le parole. L'essenza del monologo è la morte dell'essenza, un monologo sulla morte, 15 monologhi sulla casa del morto, 15 monologhi, è una birra rossa dello storiato Tocchetto.